We see that the 60 mini final is about to start. We have Martinez first on grid. He actually finished at a photo finish on par with Leggeret in the pre-final. But then Leggeret was sent down to 17th spot on grid. We just saw him earlier due to an early start penalty. In second place, we have Konstantinos, then Mewitz, Marsiglia, Maini, Skeed, Fusco, and Lind. And here is the start of the race. Superiore al consentito, al dovuto. Ricordiamo appunto che i kart devono procedere ad andatura ridotta. In questo momento vedete che non sono in file parallele per il semplice fatto appunto che stanno percorrendo ancora la parte centrale, quasi ormai finale del circuito. Saranno in file parallele a partire appunto da quella famosa linea rossa di cui parlava Ronnie Ghezzi pochi istanti fa. E appunto è in quella linea rossa che dovevano, come abbiamo appena detto, essere allineati, poi lanciarsi verso la partenza, e nel caso i piloti siano perfettamente allineati e rispettino perfettamente le linee sulla griglia di partenza, il direttore di gara darà il via appunto alla gara e quindi partirà la competizione. Vi ringraziamo sempre per gli insulti che ci sono arrivati via tweet su Twitter precedentemente. Siamo di nuovo sul rettilineo di partenza, arrivo, si parte forse in questa occasione, è valida la partenza con Martinez che mantiene la testa, intanto una bella sparecchiata in fondo che mette fuori gioco alcuni dei piloti nelle posizioni centrali del gruppo, forse finali. Vediamo che c'è molta concentrazione, quel che è certo è che Martinez è in prima posizione, Muiz mi sa in seconda posizione, terzo Costantinos e quarto Skid mi sembra dal Skid casco. E poi Chico Fusco, se non ho visto male. Marsiglia e poi Chico Fusco. Marsiglia e Chico Fusco. Iniziano già gli avvicendamenti nelle zone alte della classifica con Konstantinos che prende la seconda posizione. Spero di non sbagliarmi, spero di non confondere esatto. i due contendenti che sono comunque del team Gamoto. Konstantinos che è lanciato a fionda praticamente con un elastico teso che ora è stato mollato e ha praticamente lanciato il pilota dalla Gamoto nella schiena del suo compagno di squadra Martinez che è in prima posizione. I due affrontano il rettilineo, percorso il primo giro, vediamo se arriverà subito l'attacco di Konstantinos o meno. Konstantinos non tenta l'affondo su Martinez, Martinez mantiene la prima posizione. Martinez lo riconoscete perché ha la tuta, il casco, la tuta, il kart rossi. Sono ormai a pacchetto i primi 4 direi, con Marsiglia che chiude appunto il pacchetto. Sono molto vicini Konstantinos ancora una volta a fare, credo in qualche modo, gioco di squadra, mentre Marsiglia giusto, e lui no, era Skid. Ci siamo sbagliati più di una volta, era Skid in quarta posizione, passa in terza. Martinez, la lotta è tutta lì al momento, attenzione perché sta arrivando Skid, vedo lo Skid della Final Cup dell'anno scorso, mi sa che ha quello sprint che appunto il pilota italiano aveva l'anno passato. Vediamo se si riconferma ai vertici della categoria dopo qualche gara vissuta sempre al top ma non nelle primissimissime posizioni. Si fa vedere un po' Costantinos, chiedo scusa, alle spalle di Martinez, mentre dietro Skid, come dicevi appunto tu Janek, sta arrivando portandosi dietro Muiz, Abdul Ghaffar Muiz. In quinta posizione c'è il pilota svedese Rasmus Lind, sesto Leonardo Marsiglia, settimo Nicola Berusci, poi Bertoncello Leggeret, nono della 17ª posizione, poi decimo Bogdanov. Queste sono le prime 10 posizioni. Quindi gioco di squadra, mi sembra di capire, visto anche quello che hanno fatto in occasione dell'ultimo round della VSK Euro Series per Eliseo Martinez e Konstantinos. We just saw a couple shuffling of positions up top. Off grid, it was Mewitz in second position behind Martinez, followed by Skeed, Marsiglia, and Fusco. But at the time being, things have changed, and it's now Martinez still in the lead. Konstantinos, the Greek, is now running second. Skeed has moved up to third position, pushing Mewitz down to fourth. The Swede, Lind, is now running fifth, and then comes Marsiglia in sixth place. This is the situation at the time being with, we see Konstantinos ever closer to the leader, Martinez. Perché era nelle zone alte della classifica, invece è scivolato un filino indietro. Vediamo Lind in quinta posizione alle spalle di... Ma noi vediamo Marsiglia alla fine, c'è qualche cosa che non ci torna nella classifica. Non vorrei che fosse stata data una penalizzazione a Skid che adesso procede
lasciami dire in terza posizione, ma che francamente non vediamo a classifica in quella posizione, esatto, o sbaglio? Esattamente, perché il kart numero 545 che è in terza posizione è proprio quello di Skid, che però a noi dal monitor dei tempi compare in ottava posizione. Quindi potrebbero essere 3 secondi, boh, non saprei onestamente di quanto di penalizzazione. Sì, vedo il monitor dei tempi Roberto Noviello che ha appena tolto il numero con il +3 dal pannello, e quindi probabilmente ha dato appunto una penalizzazione di 3 secondi al pilota Skid, e adesso in questo istante un'altra penalizzazione viene data al pilota numero 533, mi pare di vedere, sì, esattamente. We see that Martinez is still running up top. Cosentinos is glued behind him. In the meantime, although we see Skid running third on track, he doesn't appear up front on the grid. That's because he probably received a penalty for an incorrect move. In the meantime, Marsilia has moved up one position over Lint. So at the time being, the order you see is Martinez, Cosentinos, Muiz, Marsilia, and Lint on grid. Fusco has dropped down to 13th, 14th position, somewhere down there. And Skid is, I think, positioned 8th right now on grid, even though he's running third, as we were saying, on track. And this is due to a penalty. Finale della Mini ci sono 3 portacolori del esattamente, team, esattamente. Quindi grande soddisfazione, ottimo adattamento al circuito internazionale Friuli Venezia Giulia per quanto riguarda appunto i piloti del team Gamoto. E non solo al circuito internazionale Friuli Venezia Giulia, ma anche alla pista di Sarno lo scorso weekend della Euroseries 2 settimane fa, quando hanno concluso appunto Costantinos primo e Martinez in seconda posizione. Certamente. Dicevamo appunto comune accordo per Martinez e Costantino. Se in questa situazione non fossero due compagni di squadra, cosa avremmo visto, Ronny? Probabilmente un bel duello, sicuramente qualche attacco da parte di Costantinos, qualche difesa da parte di Martinez. Occhio un po' che Muiz si sbarazza di Skid, non che ne avesse bisogno di finire la classifica, perché era già davanti a lui con i 3 secondi di penalizzazione ricevuti appunto da Skid, penso a questo punto per una partenza sbagliata. Probabilmente ha varcato le linee che ci sono sul rettilineo di partenza e arrivo, i 2 corridoi. Ecco, il corridoio che gli era di pertinenza è stato varcato prima del dovuto. Non si può uscire dalle linee laterali di questo corridoio prima che il direttore di gara spenga i semafori. Probabilmente così è stato fatto e di conseguenza è stata una penalizzazione di 3 secondi. Bene, o meglio, eccoli qui i 2 corridoi di cui parlavamo, dipinti a terra lungo il rettilineo principale. Adesso si può prospettare una situazione interessante, perché a 3 giri dalla fine sono i 3 piloti del team Gamoto, come abbiamo detto in precedenza, in testa, e se i primi 2 hanno fatto un gioco di squadra, ovvero non si sono disturbati, adesso forse dalla tribunetta dei meccanici, ovvero dal muretto dei box, possono fare qualche segnale, possono forse dire: attenzione ragazzi, non fate disastri, ma adesso potete giocare. We see that Martinez is still running first with his teammate Cosentinos attached to him. This is probably also a decision of teamwork. In the meantime, Muiz has literally taken third position from Skid, no longer just in the charts, but also on track. And it's now Marsilia, 4th behind him, and Legeray has worked his way up from 17th on grid all the way to 5th behind Marsilia. Lint is running behind him, and Skid is back up in the charts, pulling in great speed. He's now running behind Lint in 7th position. Io sto guardando appunto il monitor dei tempi da un paio di giri e spesso è o più veloce o poco più veloce. Questo testimonia che, essendo dietro, comunque ha un pochino di margine, che potenzialmente, essendo davanti, potrebbe girare comunque più rapido di Martinez. Posso dirti intanto Leggere quinto? Porca miseria, ho detto Leggere quinto. Leggere 17esimo è partito. Partiva arretratissimo, causa appunto penalizzazione dovuta a uno start non corretto, comunque una manovra non corretta nell'arco della prefinale. Leggere è risalito, lo vedete se non sbaglio potrebbe essere quel il pilota. Secondo carta azzurro. Il secondo carta adesso azzurro. Sono 1, 2, 3, 4, 5. Vedete, è il quinto quello che ha tagliato il traguardo in questo istante. Mi stai contando anche Skid? No, Skid è già dietro. Sì. Bene. Quindi
gara veramente, mentre siamo nell'ultimo giro, quindi adesso secondo me se ci sono dei giochi di squadra da infrangere direi che è il momento giusto per farlo. Martinez non sta chiudendo in maniera serrata come in precedenza, segno che appunto non si aspetta un attacco dall'avversario compagno di colori. Credo che avremo modo di vedere un arrivo imparato, ormai stiamo percorrendo gli ultimi 3 destra che ci portano poi sul rettilineo di arrivo, sul traguardo, penultimo destra, ecco che imboccano in questo momento l'ultima curva, i primi della 60 mini, arrivano sul traguardo, si aprono a ventaglio, sorpresona, no, 53 millesimi. Quindi vince Eliseo Martinez, secondo Costantinos e terzo Abdul Ghaffar. Muiz, detto Muiz, poi Marseglia, Legeret che appunto rimontava dalla 17ª posizione, è arrivato fino in quinta piazza, poi Skid, Bertoncello, Maini, Bogdanov e Feller per le prime 10 posizioni. We just saw the race end with Martinez and Constantinos glued 1-2, first and second position. Abdul Ghaffar, also known as Muitz, in third position, as he was for the last laps. Marsilia closing fourth. Legeret closing in fifth position. He gained 2 positions over the last 2 laps. He had started 17th, so an impressive race, closing in fifth. Skied back up to to sixth, despite the penalty received during the race. Then Lint and Maini, these are the top 8 positions for this 60 mini race.